A tutti buon pomeriggio dall'Ippodromo Arcoveggio, convegno di corse di domenica 10 ottobre, prima corsa puledri di 2 anni, 1 Duck Jet, 2 Diva Tor, 3 Dakar dei Greppi, 4 Diva Spritz, 5 Donald LP, 6 Deborah Joe. Seconda linea, 7 Disdime Eletro, 8 dell'Alba, 9 Dollaro Light, 10 Drink Sì. Favori in chiusura per Deborah Joe e Duck Jet, che però si getta subito di galoppo, mentre sbaglia anche Diva Tor, avanza veloce in partenza Diva Spritz che va a condurre 2 Diva Tor nei confronti squalificato. di Dakar dei Greppi. Parte discretamente Dollaro Light che cerca di trovare posizione alla corda, intanto ha preso buon vantaggio Diva Spritz che guida dopo 200 metri con una 4 lunghezze di margine nei confronti di Dakar dei Greppi. 15,6 per i primi 200 di gara, ora sulla retta delle scuderie. Avanza velocemente all'esterno Dollaro Light, si porta a ridosso di Diva Spritz, l'impegna dopo i 400 in 32,3. A ridosso rimane Dakar dei Greppi, più indietro c'è dell'Alba lungo la corda, all'esterno invece cerca la progressione anche Deborah Joe, che segue direttamente ora le mosse di Dollaro Light. Intanto 47,9 per i primi 600 di gara. Cavalli davanti alle tribune, condotti sempre da Diva Spritz, Maurizio Cheli. Seconda posizione lungo la corda per Dakar dei Greppi, gli 800 in 1,3,1. All'esterno si impegna anche Deborah Joe. Ma intanto Diva Spritz è in avvicinata. All'esterno rimane Dollaro Light, cerca di venire via anche Duck Jet dopo il breve errore iniziale. Tanto lo scatto di Deborah Joe sul calo di Dollaro Light a 450 dal palo. In fuga Diva Spritz, in seconda posizione è passata Deborah Joe. Numero 5 Poi cerca di avanzare nuovamente LP Duck Jet. squalificato. Completamento della curva finale con Diva Spritz in vantaggio. Arriva però a grandi folate Duck Jet che si profila all'ingresso in retta, ancora buon vantaggio però l'allieva di Maurizio Cheli, si impegna ancora Duck Jet al suo esterno ma sul palo è Diva Spritz che vince nei confronti di Duck Jet, terzo posto per Deborah Joe. 1,17,3, 37 a chiudere, 37 anche di penultimo quarto. Bella affermazione per l'allieva di Andrea Sarzetto, condotta al successo da Maurizio Cheli dopo il quinto posto del debutto, la vittoria a buona media cronometrica all'Arcoveggio in percorso di testa. Maurizio Cheli, Diva Spritz, Andrea Sarzetto.